Pijama Tenedorruti, Fulvio Abate Bisogna proprio dirlo Quest'anno il Natale è stato un serio Siamo costretti alla prosaicità Un serissimo caccamento di cazzo Fra qualche ora Terminato il caccamento di cazzo del Natale Inizierà un nuovo caccamento di cazzo Il caccamento di cazzo del buon anno Pijama Tenedorruti, Fulvio Abate